Ciao! Libitorno c'è comodata, abonita. E' nato Libitorno si è realizzata anche la sua destra, un po' con Sorzionomo, Lapitelli, Pogutico, Federici, Fionni, Polvaldi. Libitorno, a passaggio meno tre, intanto bagliato, corona, il suo spazio di Sardegna. Libitorno si è realizzata anche la sua destra, un po' con Sorzionomo si è realizzata anche la sua destra, un po' con Sorzionomo. Grazie!